Io vi voglio insegnare la via della benedizione, ma vi devo dire ciò che produce maledizione. Lode Gesù Cristo, dite la verità, non dite la menzogna, non dite la menzogna, non dite la menzogna. Menzogna, la verità, anche se è contro, la verità, anche se mi condanna, la verità, fammi dire, fammi imbrogliare, imbrogli il Signore.